Mi appari l'aspro tepore che si libra tra i cespi degli arbusti a sera e le fresche brezze che fin qui arrivano dal mare stempereranno il mio bisogno di quiete sulla bianca nebulosa coltre che prepara il suo giaciglio scuro. Sento passi mesti e lenti per cuotere il silenzio, disturbare la pace costruita intorno alla sera dei tramonti nascosti tra le fronde che si piegano al fosco bruno del calar del sole. Luna di rosso fermento che come premurosa madre disilludi le luci terrene, non meravigliarti se quella che risiede al mio fianco salpa per mari privi di cielo e approda in porti che non hanno faro. Basta un solo tuo raggio a rischiarare le vesti bianche di raso d'una divina presenza che come si pari chiudono di sonno i miei occhi sognatori. E mi basta il rumore del vento, delle onde, della voce di chi mi ha creato, della mia terra che non avrà mai il coraggio di lasciarmi andare per ritrovarti ancora e sempre dentro ogni giorno che muore.